nasce la piccola comunità? La piccola comunità è stata fondata dai Salesiani nel 1973. Il comune di Conegliano ha concesso questa struttura in affitto a loro e difatti siamo in proprietà dell'amministrazione comunale di Conegliano. Ecco, noi paghiamo un affitto e quindi siamo qui da 47 anni e mezzo. Dal marzo del 1973 è nata la piccola comunità. Qui sono stati famosi i due fondatori, il fondatore Don Gigi Vian e poi successivamente il cofondatore Don Antonio Zuriani, che è morto nel 2009 e da allora i salesiani si sono ritirati, non hanno più mandato nessuno perché anche loro soffrono di mancanza di vocazioni, quindi hanno abbandonato, diciamo, tra virgolette, questa struttura. È stata continuata dal consiglio di amministrazione che era formato da laici e che ha continuato a fare l'attività. Ecco, io sono entrato nel 2010 alla presidenza di questa realtà, ma conoscevo già prima i salesiani perché abbiamo avuto rapporti con loro, anche io nel periodo forte della loro presenza, io ero anche sindaco della città e quindi continuava ad essere un rapporto costante tra l'amministrazione e la piccola comunità. Quante persone ci sono e come inizia l'iter di accoglienza? Sono 30 persone per ogni sede di media, nel terapeutico possono variare dalle 20 alle 30, quindi una media di 25 persone e vengono accolte con modalità diverse anche a seconda della casa. I passaggi sono l'accoglienza, quindi nella prima fase c'è proprio una specie di distacco dal mondo esterno che è fatta appositamente affinché la persona possa concentrarsi proprio su di sé, quindi avere l'attenzione completamente su se stessa. Dopo questa prima fase, che è anche di ambientamento, di capirsi nelle regole, c'è una fase e un passaggio a residenziale. E in questa fase appunto c'è una maggior consapevolezza, diciamo, no? C'è un aver un po' digerito le regole, un aver capito che possono essere utili e un cominciare a lavorare anche su se stessi, sulle dinamiche che poi portano la persona ad avere questa problematica così limitante per tutta la vita, no? L'ultima fase è la fase dello sgancio, quindi i ragazzi passano agli appartamenti, non sono più nella casa, passano agli appartamenti e negli appartamenti insieme sempre all'operatore si cerca di fare un percorso rispetto all'esterno, quindi alla ricerca del lavoro, al ritorno in famiglia, alla ricerca di un appartamento, sempre anche qua a seconda della situazione particolare. Ecco, c'è la scelta della casa dove deve stare l'utente, alle volte è immediato, nel senso che il SERD già sa che quella persona ha bisogno di quel tipo di percorso, quindi perché la conosce in genere, il servizio conosce bene il suo paziente, o per storico, o se è giovane comunque in genere si prospetta sempre almeno un terapeutico iniziale se non ci sono grosse problematiche anche sul piano mentale, insomma, no? Invece il passaggio ad altre case viene fatto in genere quando c'è una storia molto lunga di tossicodipendenza, quindi si pensa a fontanelle, per esperienza almeno si pensa a fontanelle nel momento in cui la persona ha fatto diversi percorsi falliti, difficilmente c'è famiglia e se c'è non è delle migliori e quindi è proprio l'indicazione chiara, quando già una persona è difficilmente autonoma nella quotidianità è difficile che entri nella comunità terapeutica, perché la persona che è in comunità terapeutica deve riuscire a fare un lavoro di sgancio e di autonomia, ok? Mentre la connotazione sulle altre case è di semi o non autonomia. Quali sono le attività in cui i ragazzi o comunque gli ospiti sono coinvolti? Allora, per quanto riguarda le attività delle tre sedi a livello quotidiano, all'incirca sono le stesse, nel senso che i ragazzi si svegliano al mattino, fanno colazione, partecipano ai laboratori, tipo fanno cucina piuttosto che le pulizie, c'è l'orto, la serra, insomma, queste attività di base sono un po' uguali in tutte e tre le sedi. Poi ci sono delle differenze per quanto riguarda
riguarda invece la specificità poi dei contesti. Nel terapeutico, quindi oltre all'attività quotidiana, più prettamente educativa, c'è anche tutta una parte terapeutica, quindi c'è un lavoro costante su se stessi attraverso i gruppi di psicoterapia che vengono fatti settimanalmente da una psicoterapeuta consulente esterna nostra. Poi ci sono i colloqui individuali con lo psicologo, anche quelli settimanali, e un supporto educativo anche attraverso dei gruppi che noi chiamiamo i gruppi di fase, ai quali i ragazzi partecipano a secondo del periodo di inserimento in comunità. C'è il gruppo di fase 1 che è per l'accoglienza, il gruppo di fase 2 per il residenziale e il 3 che è il reinserimento. Quindi ogni fase del percorso è diciamo corredata da un gruppo. Ecco, e quindi c'è proprio un lavoro particolare e approfondito su se stessi. Nelle altre 2 sedi il lavoro è più legato invece per quanto riguarda la modelesca, alla fattoria, quindi agli animali, al verde e insomma tutto quello che riguarda l'esterno, e per quanto riguarda invece la Fontanelle si è più cercato di fare attività di tipo laboratoriale, quindi laboratorio artistico o anche attività esterne molto ludiche, la partecipazione al nuoto ad esempio, no? All'attività di nuoto, oppure si è fatto per un periodo il laboratorio teatrale, quindi i ragazzi facevano insomma delle cose che potevano fare esprimere se stessi in modo da star bene e da rendere la qualità della vita sempre migliore, insomma, ecco, questo, tutta una serie di attività sulla qualità. E per quanto riguarda l'attività, no, di una sorta di piccolo caseificio che avete, come si svolge? Allora, abbiamo un laboratorio che viene gestito dagli operatori e affiancati dai ragazzi. Allora, ho 3 operatori che gestiscono la parte della lavorazione del formaggio, quindi una volta al mese, /2, lavorano il latte delle nostre capre e fanno insieme ai ragazzi delle caciotte e delle ricotte. Il resto del latte viene devoluto ad una latteria. Avete in progetto in futuro di nuove piantagioni, un orto, nuove attività? Allora, noi già abbiamo una serra che viene gestita da dei signori. Attualmente abbiamo un signore, un utente del gruppo che si dedica alla coltivazione delle piante. Abbiamo degli spazi con la coltivazione di erbe di spezie, quindi dal rosmarino, la salvia. E l'orto esterno attualmente non ce l'abbiamo perché non abbiamo lo spazio. Abbiamo in realtà sì dei progetti futuri. In realtà già dall'anno scorso abbiamo piantato una coltivazione di alberi da frutto, pere, mele, albicocche, perché un po' l'obiettivo è quello che con i nostri frutti riusciamo a fare delle marmellate, sia per la vendita che per mangiare qua, far mangiare le marmellate ai ragazzi. Sulla base di quella che è la vostra esperienza quotidiana, c'è un messaggio che volete lanciare ai giovani? Allora, io più che lanciare un messaggio ai giovani lancerei un messaggio in generale, nel senso che per la nostra esperienza penso che vediamo quanto sia necessaria la comunicazione, quindi la relazione anche tra le persone. Forse ecco, nella nostra società al giorno d'oggi un po' frenetica viene molto a mancare questo tipo di cosa, no? Riuscire a fermarsi, a vedersi, a riconoscersi, a parlare, a chiedere aiuto, a riconoscere insomma le proprie difficoltà. Spesso e volentieri, forse anche i genitori, io sono un genitore quindi mi metto in prima linea su questa cosa, riuscire a fermarsi di più, a parlare insieme coi figli, ma anche la società in genere, insomma c'è proprio bisogno di relazione, e di relazione buona e sana che possa essere positiva e possa contagiare in maniera positiva tutte le persone che ti stanno attorno. Quindi proprio il messaggio di rete, di riuscire a far rete insieme. Se si vede una persona isolata che sta male, riuscire ad aiutarla, a comunicare, a notarla, a puntarla. Ecco, non lasciamoci soli tutti quanti. Ecco, questo è un po' il messaggio che mi sento rispetto alla mia esperienza.